Facciamo il trenino noi due, va avanti lui e io dietro Non va bene, se non è gara che non tivo non mi concentro Non mi concentro, non riesco, se non è in gara non mi concentro, vedi che faccio le cagate, faccio la cazzo Eh ma non mi concentro giusto, vedi che non lo fa nessuno, se non sei in gara non lo fai Se non sei in gara non le fai bene, le fai la cazzo Non va bene Leo Oh Se non sei in gara non mi concentro Oh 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 Ho messo più piedi qua che in gara, ho messo più piedi così che in gara, dove non ti concentro? Ah le ho messo uno solo? No io ho già messo quattro cazzo Perché non ne avevo lo spazio per cento Ah ecco Oh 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 Ah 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 Ah